Bassa adesione tra i giovani e nuove varianti creano dubbi sulla ripartenza della scuola, con il Veneto che ha già deciso il rinvio. In Friuli Venezia Giulia contraria, l'assessore Rosolén, vaccinazione non sia metro di giudizio. Nuovo incendio nella zona industriale di Fagagna, a poche ore da quello della ferramenta Goia, fuoco macchinari nella Freude, evacuato il personale, danni per centinaia di migliaia di euro. Stop al progetto del forno crematorio di Paderno, il comune annulla e riscrive il bando. Il sindaco Fontanini: andiamo avanti, necessario per la città. Il comitato: ascoltate il nostro appello. 2 ore al fischio d'inizio della semifinale europea tra Italia e Spagna a Wembley. Sale l'attesa in regione tra chi la guarda a casa e chi nei locali pubblici, ma il pronostico dei friulani è tutto per gli azzurri. Saranno 17 gli atleti del Friuli Venezia Giulia alle Olimpiadi di Tokyo, al via il 23 luglio, da Navarria, da Giorgio Culese, e tutti i nomi di chi va a caccia di una medaglia. Ci sono anche 6 paralimpici. Buonasera, bentrovati all'appuntamento serale con il telegiornale di Telefriuli. È bassa l'adesione tra i giovani alla campagna vaccinale. Per questo in alcune regioni si sta già parlando dell'ipotesi di rinviare a fine settembre l'apertura delle scuole. Il Veneto in questo senso fa da apripista. Dal Friuli Venezia Giulia però arriva un secco e deciso no da parte dell'assessore Rosolén. Il timore è che i numeri dei vaccini restino bassi, con il rischio di rimandare l'avvio dell'anno scolastico. Il presidente del Veneto, Luca Zaia, già parla di riapertura dell'anno scolastico a fine settembre, ipotesi però al momento che il Friuli Venezia Giulia non vuole prendere in considerazione. Sono profondamente contraria a pensare che il dato dei vaccini sui ragazzi sia la condizione sulla ripartenza in presenza dell'anno scolastico. Attendiamo, dopo aver fatto già le prime riunioni, le indicazioni puntuali del CTS, ma come ho avuto modo di dire, per quanto riguarda i ragazzi non può essere la vaccinazione il metro di misura rispetto alla didattica in presenza. Discorso diverso per le università, con il ministro che parla di ragazzi che vogliono vaccinarsi per tornare alla normalità il prima possibile, e in questo senso il governo non nasconde la preoccupazione per le ricadute psicologiche della pandemia. La dimensione sociale influisce molto sulla crescita e essendo queste le età più strategiche, più importanti per la crescita, dobbiamo veramente aiutarli con forme di tutoraggio, di counseling didattico e psicologico. Intanto oggi 13 nuovi contagi, nessun decesso in Friuli Venezia Giulia per Covid. 11 contagi sono stati rilevati da 3.186 tamponi molecolari, percentuale di positività lo 0,35%, 2 casi emersi da 1.122 test rapidi. Una persona ricoverata in terapia intensiva, sono 7 pazienti accolti in altri reparti. Da sottolineare la positività rilevata in un'infermiera e in un medico dell'azienda sanitaria universitaria Friuli Centrale. In tempi nei quali la carenza di medici di famiglia è cronica, a Cassacco è stata promossa una petizione per trattenere il dottor Gilberto Gamberini in servizio dal 1982, che nel giorno del suo compleanno andrà in pensione. Sono 1.300 firme, non per il mio posto, spiega il professionista, bensì per far sì che il Paese continui ad avere 3 medici. Del suo compleanno 19 di luglio lei va in pensione. Ci sono però 1.300 firme che di fatto la vorrebbero trattenere qui a Cassacco. Sì, sono 1.271 consegnate alla direzione sanitaria, alle politiche del territorio a Udine e anche al sindaco di Cassacco, il 13°, raccolte da 2 signore. Non credo che sia possibile la mia permanenza perché le regole, diciamo, sindacali dell'azienda sanitaria sono precise a riguardo. Lo scopo della petizione non è tanto
per farmi rimanere qua attaccato a una sedia a cui non sono attaccato, ma garantire che ci sia una continuità per l'assistenza di tutte queste persone che altrimenti si troverebbero allo sbaraglio, perché la situazione in giro è tragica, nel senso che Cassacco raccoglie pazienti da Gemona fino a Udine, passando per Tavagnacco, Riana, Treppo, Tarcento, Magnano e Riviera e altre zone ancora, e quindi sarebbe veramente un peccato che restassero senza un amico che li segue e cerca di aiutarli a risolvere i loro problemi di salute, ovviamente. In corso in questo momento nella zona di Borgo Stazione a Udine una serie di controlli della Polizia di Stato, della Questura friulana con i carabinieri, le unità cinofile della Guardia di Finanza e gli agenti della Polizia locale. Le forze dell'ordine hanno avviato una serie di monitoraggi speciali anche a seguito dell'ordinanza emessa nei giorni scorsi dal sindaco Fontanini, che vieta la vendita di bevande alcoliche refrigerate in locali diversi da bar e ristoranti nel quartiere delle Magnolie. Il provvedimento è stato adottato anche in seguito a un incontro con i residenti che lamentano il susseguirsi di risse, situazioni di ubriachezza molesta e abbandono di rifiuti sulle strade. Dopo l'incendio che ha interessato e distrutto la ferramenta Goi a Fagagna, nella zona industriale, oggi ancora fiamme che hanno riguardato l'interno della freude sono partite da alcuni macchinari. Nessuno è rimasto ferito. Sono separate da poche centinaia di metri la ferramenta Goi, completamente distrutta dall'incendio di ieri, e la Freud Produzioni Industriali, sempre in zona industriale a Fagagna. Il fumo si è levato dallo stabilimento poco prima delle 11, quando nell'impianto è scattato l'allarme. A differenza della ferramenta, che era chiusa prima di venire divorata dalle fiamme, lo stabilimento Freud era in piena attività ed è stata necessaria l'evacuazione completa dei lavoratori. Il fuoco è partito da alcuni macchinari del reparto filatura che sono stati divorati dalle fiamme, ma da lì non si è allargato alla struttura. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco del comando di Udine e dal distaccamento dei Cividari del Friuli, che hanno domato l'incendio e successivamente spento le fiamme, rimanendo sul posto per controllare che non si scatenassero nuovi focolai. A innescare le fiamme sarebbero state delle scintille entrate in contatto con dell'olio da raffreddamento. Ingenti i danni per il costo dei macchinari rimasti coinvolti nell'incendio. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri. Dopo essere entrato in Italia dal valico di Tarvisio ha attraversato tutta la regione con a bordo oltre 31.000 litri di benzina spacciata per solvente. L'auto articolato che è partito dall'Austria è stato fermato dalla Guardia di Finanza di Treviso allo svincolo di Preganziol. L'autista, un conducente polacco, ha detto che doveva dirigersi in Spagna senza però mostrare alcun documento sulla merce che è stata sequestrata. L'uomo è stato denunciato per contrabbando. La benzina sarebbe finita sul mercato nero, consentendo di evadere oltre 20.000 euro di accise. C'è stata una raffica di furti nelle ultime ore, una barca del valore di 2.000 euro è stata rubata dal porticciolo di Precenico sul fiume Stella. A denunciare l'accaduto è stato il proprietario, rivolgendosi alla stazione dei carabinieri di Palazzolo dello Stella. Furti anche a Lignano, in 2 case per vacanze, sottratti denaro, contante e monili nella zona di Pineta, e ladri anche a Sedegliano hanno forzato un infisso in assenza dei proprietari per entrare in casa, hanno rubato monili in oro e denaro in contanti per diverse migliaia di euro. Sono stati rinviati a giudizio i 2 marocchini accusati di omicidio e rapina per la morte della 59enne Marcella Boraso, uccisa un anno fa nella sua casa di Portogruaro dopo essere stata seviziata con un coltello. La decisione oggi nell'udienza preliminare al Tribunale di Pordenone. Hanno processo di fronte alla Corte d'Assise di Udine Wael Boiled, 23 anni, e Mohamed Rabid, 22 anni, entrambi marocchini, con l'accusa di omicidio e rapina per la morte di Marcella Boraso, una 59enne veneta, ma che aveva anche vissuto a Udine in passato, trovata uccisa in casa sua a Portogruaro il 21 luglio di un anno fa, dopo lo scoppio di un incendio. I 2 sono stati rinviati a giudizio nell'udienza preliminare di oggi al Tribunale di Pordenone, dopo la chiusura delle indagini. Secondo l'accusa, la donna è stata prima seviziata con un coltello e poi uccisa in bagno con un martello da 2 persone che poi hanno appiccato un rogo.
Boulayed, vicino di casa della donna, si era dichiarato innocente in un primo momento, salvo poi confessare il delitto in seguito. Per Rabid, invece, l'accusa ha delineato un ruolo di complice. Secondo la ricostruzione degli inquirenti, alla base del gesto ci sarebbe la reazione della donna che aveva scoperto alcuni furti, anche di monili in oro attribuibili al vicino di casa. I due avrebbero poi infierito sulla donna in preda ad alcol e psicofarmaci. Sarà il processo a stabilire le responsabilità dei due. La rotta balcanica dei furgoni fantasma, una banda lo aveva costretto a sottrarre i mezzi presi a noleggio in Italia e a portarli oltre confine. Un 44enne è stato assolto dal Tribunale di Udine. Era stato costretto a sottrarre una ventina di furgoni presi a noleggio e a portarli nei Balcani. Il Tribunale di Udine lo assolve. È davvero fuori dall'ordinario la vicenda capitata a un 44enne della provincia di Bologna, che il giudice monocratico Paolo Milocco ha assolto dall'accusa di appropriazione indebita di un furgone preso a noleggio a Udine nel marzo 2017 e mai restituito. La storia è emersa in aula quando l'imputato ha raccontato di essere stato assunto per trasportare persone nei casinò della Slovenia. Subito le cose si erano volte al peggio. Stando al suo racconto, l'uomo fu portato nei Balcani da un gruppo di individui del luogo e qui tenuto segregato in un'abitazione da dove poteva chiamare i familiari solo per dire che stava bene. In realtà il 44enne veniva portato dai suoi sequestratori in Italia, dove con i suoi documenti noleggiava i furgoni per portarli oltre confine. Poi veniva smontato il GPS e i mezzi sparivano nel nulla. La sua fortuna, continua il racconto, è stata la scadenza della patente. La banda è stata costretta a portare l'uomo a Bologna per il rinnovo e qui lui si è costituito alle forze dell'ordine denunciando i sequestratori ai quali era sfuggito. Sono soddisfatto, ha detto il difensore, l'avvocato Giovanni Stellato, di aver dimostrato l'innocenza di un uomo che si era proclamato tale in tutte le sedi. Ritirato il bando di gara per la realizzazione del forno crematorio di Udine nel centro di Paderno. Esulta il comitato locale che da anni osteggia il progetto a placare la gioia dei residenti, e però il sindaco Fontanini che spiega che si tratta di una semplice scelta di autotutela e che l'iter è stato solo ritardato di qualche mese. La realizzazione del nuovo forno crematorio di Udine subirà un ulteriore rallentamento. È stata annullata la gara, ma non l'ha annullata la giunta. Il dirigente che segue questo argomento ha deciso di annullare la gara perché secondo lui le offerte che sono arrivate, 3 offerte, non sono perfette. Di questo argomento ne stiamo parlando ormai da 2 anni. Dobbiamo dotarci di un tempio crematorio efficiente perché l'attuale purtroppo ha problemi. Esulta il comitato Paderno Bei Vars, per il quale questo stop conferma che c'è qualcosa che non torna sia nell'opportunità che nella fattibilità di realizzare quest'opera. Auspichiamo un radicale cambio di rotta che vada verso l'abbandono dell'idea di realizzare questa struttura, continua il comitato che chiede al sindaco risposte e chiarimenti. Il comitato può dire quello che vuole, però io devo dare un servizio alla città, un servizio che da anni esiste nella città di Udine. Ripeto, la domanda sta aumentando, quindi non capisco perché i cittadini di Udine non debbano più avere questa possibilità di avere proprio nel proprio comune un impianto crematorio. I tempi in questo modo si allungano di quanto? Ma dovrebbero allungarsi di un paio di mesi. Queste sono la tempistica che ci ha dato il dirigente. E restiamo alle decisioni della Giunta Comunale di Udine che ha approvato il progetto di fattibilità per la ristrutturazione della scuola Toppo, un edificio che giace da anni in abbandono. Con un intervento di 2.600.000 euro saranno ripristinate 9 aule a disposizione delle scuole udinesi. La sistemazione di ulteriori strade e marciapiedi è uno dei temi affrontati dalla Giunta Comunale di Udine, che ha tra l'altro approvato il progetto di fattibilità per la ristrutturazione dell'edificio Toppo Wasserman da diversi anni in stato di abbandono. Abbiamo approvato un progetto di fattibilità per 2,5 milioni lordi, di cui 1.760.000 per lavori, ovviamente andrà tutto a gara, quindi ci saranno dei ribassi, perché lì ricaviamo 9 aule. Non dimentichiamoci che lì è destinata, quell'edificio lì è destinato a scuola, diciamo come destinazione urbanistica. Comunque vengono ricavate 9 aule,
tre sono i piani, viene rifatto completamente il tetto e il sottotetto, viene rifatto tutta la parte antisismica e quindi diciamo anche la parte strutturale sia interna che esterna, con le fondamenta, e all'interno vengono anche ricavati per ogni piano nuovi servizi igienici per i portatori di handicap, e viene ricavato anche una parte iniziale nel piano terra per poter fare da reception o accogliere comunque i visitatori, comunque se si facesse qualcos'altro. E il Toppo Wasserman è anche presente per aiuti agli studenti. E mettiamo a disposizione 4 borse di studio dall'importo di 5.000 euro ciascuno per gli studenti più meritevoli, studenti che devono aver raggiunto un voto di maturità pari a 81 su 100 e trovarsi in situazione difficoltosa dal punto di vista economico, per cui 5.000 euro che vengono dati appunto ai ragazzi che iniziano un nuovo percorso di studio che sicuramente è molto più impegnativo dal punto di vista economico rispetto alle scuole superiori. Questione Dacia Arena, il comune di Udine ha deciso di appellarsi al TAR del Lazio contro l'autorità nazionale anticorruzione per una presunta illegittimità del provvedimento. Vediamo i dettagli nel servizio. Illegittimo nei tempi e nei modi, con diversi errori e, in definitiva, da annullare. Giudica così il documento dell'ANAC sulla questione Dacia Arena il Comune di Udine, che ha deciso di rispondere alle accuse mosse dall'autorità anticorruzione chiedendo il parere del TAR. Al centro del ricorso diverse violazioni del procedimento da parte dell'ANAC, giudicato lesivo dall'ente. In particolare il ricorso al TAR parte dall'illegittimità, secondo gli avvocati del Comune, di operare da parte dell'ANAC sia nei modi che nei tempi, sia per l'inizio della procedura di verifica che per le notifiche degli atti stessi. In più l'ANAC sbaglia, secondo Palazzo d'Aronco, nella definizione stessa dello stadio, non considerato struttura privata di proprietà dell'Udinese Calcio, ma bene pubblico. In realtà, si legge nel documento del ricorso, lo Stadio Friuli è una struttura privata di proprietà di Udinese Calcio, al centro di un accordo di partenariato pubblico-privato che riguarda unicamente la concessione del diritto di superficie per 99 anni. Gli incrementi di valore dell'immobile restano a beneficio dello stadio e quindi del Comune di Udine, si legge, alla scadenza del diritto di superficie. In conclusione, i legali di Palazzo d'Aronco chiedono il totale annullamento degli atti dell'ANAC a pochi giorni dalla scadenza dei 45 assegnati per intervenire sulle criticità sollevate. La guerra continua in attesa del capitolo finale. Anticipiamo la pagina sportiva perché manca ormai poco al fischio d'inizio della partita tra Italia e Spagna che deciderà chi andrà in finale agli europei di calcio da Wimbledon. Anche in Friuli cresce l'attesa e cresce anche l'ottimismo perché la squadra di Mancini sembra aver davvero conquistato tutti. Mancano veramente pochi minuti alla partita Italia-Spagna, mi fa un pronostico? Sono sicuro che prende il Coppa Italia, 100%. Cioè, quindi semifinale andiamo dritti? 100% perché ho messo anche scommesso da inizio. Ma potrebbero venire anche tanti gol, perché sono due squadre aperte che giocano un bel calcio e di conseguenza potrebbe anche venire fuori un bel risultato. Però noi abbiamo una bella difesa. Dove la vedrai? A casa? No, in un bar penso in centro oggi o da qualche parte. Le altre le hai viste tutte? Tutte. Vedrà stasera Italia-Spagna? Cercherò di guardare, sì. Mi fa un pronostico rapido? Non so, no. Cioè non è convinto che ce la facciamo? Sì, sì. Qual è la sorpresa, il calciatore che l'ha sorpreso di più quest'anno agli europei? Chiesa. Vedo te e penso a Spinazzola. No, sono 3-1 per l'Italia. Sono anni che aspettiamo questa coppa qui. Vince l'Italia, ma è tutto il gruppo che funziona, no? C'è un calciatore dell'Italia che la affascina di più degli altri? Io tifo Napoli, quindi tutti i napoletani per me sono eccezionali. Vedi Insigne? È una squadra che mi piace, che gioca bene all'attacco e sono... Quindi è spregiudicata? Sì. Pronostico? Un 2-1 per l'Italia. Italia, tutta la vita. Pizza sul divano o a tavola, guardando l'Italia? Forse sul divano. Col papà, la mamma? Sì. Ma è più tifoso il papà o la mamma? Papà. Che si chiama? Massimo. Quindi di Forza? Forza Italia.
E si è conclusa a Trieste la visita di 2 giorni della ministra Messa, che anche fungeva da sopralluogo in vista del G20 di agosto, che si occuperà di sviluppo di nuove tecnologie, appalti digitali, sfide future. Le date da cerchiare in rosso sul calendario sono quelle del 5 e 6 agosto, quando a Trieste si terranno 2 giorni di incontri dei ministri del G20. In realtà, il via agli appuntamenti è fissato il 4 agosto con il consueto vertice informale degli Sherpa, ovvero gli emissari dei vari ministri, per preparare i documenti per gli appuntamenti e gli incontri. Il 5 agosto saranno di scena i ministri dello sviluppo economico. Per l'Italia è atteso il leghista Giancarlo Giorgetti, al netto di possibili capovolgimenti di governo, al momento però abbastanza improbabili. Il giorno successivo sarà la volta dei ministri della ricerca, con, per l'Italia, Maria Cristina Messa, già a Trieste in questi giorni. I temi saranno quelli dell'economia digitale e in particolare la digitalizzazione sostenibile della manifattura, con un focus rivolto alle piccole e medie imprese, da sempre l'asse portante per quanto riguarda l'Italia. Si discuterà poi dei temi della tracciabilità e della sicurezza dei prodotti. Lo sviluppo delle smart cities è un tema caro all'esecutivo di Mario Draghi, come gli appalti pubblici innovativi e digitali. Focus poi sull'inclusione sociale, la libera circolazione dei dati e l'intelligenza artificiale. Spaccatura sui temi della riforma sanitaria e in particolare sull'accreditamento delle strutture private tra CISL e CGIL. L'impiego della sanità privata per abbattere le liste d'attesa e trattenere i pazienti che si rivolgono alle strutture extraregionali spacca il tavolo di confronto con i sindacati. Le posizioni di CGIL e CISL non collimano. Io confermo un'apertura al mercato della sanità privata non generalizzato, non indiscriminato, ma utile a recuperare alcune fette di mercato che oggi attualmente vengono effettuate fuori regione e che costano risorsa alla nostra regione, utile quindi in questo modo ad abbattere i tempi delle liste d'attesa, a dare un miglior servizio al cittadino, ad applicare il corretto CCNL ai lavoratori del settore privato e a valorizzare l'intero sistema della sanità pubblica. Rimane prioritario il tema del rafforzamento della sanità pubblica. Abbiamo espresso delle nostre preoccupazioni, che mi pare anche legittima, il diritto anche di critica, rispetto ovviamente a dei dati che vedevamo riferiti solo alle risorse della sanità privata, mentre sul pubblico non abbiamo letto nulla. La CGIL smorza i toni della polemica e punta sulla condivisione attraverso nuovi confronti sui tavoli di programmazione. E ora colloquio per una storia di integrazione e coraggio ferita proprio nei tempi più duri del lockdown, nonostante il quale un ragazzo albanese e la sua compagna, una cittadina marocchina, hanno deciso di aprire un bar-ristorante, uno dei 3 locali che hanno aperto nonostante il Covid. Avete aperto, o meglio rilevato, questa attività durante il lockdown. Che cosa che vi ha spinto a fare questo investimento importante a Codroipo in un periodo così difficile? Allora, noi abbiamo aperto perché soprattutto abbiamo sempre lavorato negli ambiti di ristorazione e abbiamo sempre voluto aprire una roba nostra, perché lui è il mio compagno e lui, avendo già comunque un'attività come pizzeria, ha voluto provare come ristorazione bar. Io comunque ho sempre voluto anche avere qualcosa di mio e ci siamo buttati. C'è stata questa possibilità, comunque ci hanno dato questa possibilità di provare con il bar. Il lavoro che c'è fuori l'abbiamo fatto noi. Lui è albanese, io sono marocchina, quindi ma siamo molto conosciuti. Durante il lockdown com'è andata? Molto bene, ma all'inizio è stato un po' difficile perché abbiamo avuto un po' con il problema della pioggia, perché all'interno non si poteva, quindi avendo fatto l'esterno ci dava un po' fastidio, perché avendo fatto tutto questo lavoro e non poter utilizzarlo, però man mano dopo abbiamo avuto un po' di pazienza, ci hanno aperto e stiamo lavorando. Da una strada di speranza a segnali di preoccupazione invece che emergono dal settore legno arredo di Confindustria Udine. Se i dati generali del primo trimestre per il comparto sono positivi, questo grazie all'arredo casa, il contract per alberghi e turismo fa segnare ancora un pesante segno negativo, cosa che mette in ginocchio diverse aziende.
Bene l'arredo casa, male il contract per alberghi e turismo. È un bilancio con luci e ombre quello tracciato dal gruppo Legno Arredo di Confindustria Udine e così il più 7% nel comparto fatto registrare nel primo trimestre in regione deve essere analizzato nel dettaglio. Si scopre così che il contract, che coinvolge il 75% delle aziende udinesi, è in ginocchio e l'export di mobili segna un meno 15% nel confronto tra i primi trimestri 2019-2021. Ci troviamo di fronte a delle situazioni di aziende che hanno subito un notevole rallentamento con dei dati statistici che vanno a portare delle preoccupazioni e delle difficoltà. Questa ripresa avrà dei tempi molto lunghi e le aziende devono comunque prepararsi a questo, ma nel frattempo soffrono di una mancanza di fatturato concreto, reale, negli ultimi 12 mesi e che si protrarrà ancora per diverso tempo. Ora la speranza è che il Super Salone di Milano, in programma dal 5 al 10 settembre, possa dare una spinta maggiore al settore. Dalla peste al rinascimento, la storia può aiutare a vincere la sfida, da qui il titolo dell'articolato, programma di iniziative per l'estate-autunno a Udine, predisposto da Espressione Est. Rinascimento 2.1 è il tema del programma predisposto dall'Associazione Espressione Est, che prevede dal 10 luglio al 24 ottobre decine di appuntamenti adatti a tutte le età in ambiti creativi diversi come la danza, la fotografia, il teatro, le arti visive, le arti sonore e la programmazione creativa al computer. L'arte comunque non ci ha mai abbandonati durante questo periodo, ci ha tenuto compagnia e come quando non si poteva fare fuori ma entrava nelle case, quindi Rinascimento per noi voleva essere proprio un auspicio a poter rifare tutto quello che abbiamo sempre fatto sia come diretti attori sia come spettatori e quindi nello spirito del Rinascimento un progetto con la connessione tra le arti e tantissime forme d'arte diverse, che era un po' lo spirito del Rinascimento che conosciamo. Tra i prossimi appuntamenti è prevista la proiezione del cortometraggio L'uomo del tramonto, realizzato dal giovane videomaker e regista Gabbo Antonutti. Diciamo che il tema principale di questo corto è la differenza di comunicazione tra persone diverse. Abbiamo giocato sul mistero che ruota intorno a questo personaggio, apposta non facendo vedere chi è. 17 atleti alle Olimpiadi di Tokyo, 6 alle Paralimpiadi, sono questi i numeri del Friuli Venezia Giulia verso Tokyo 2020, appunto ne parliamo tra poco a Sport FVG con un focus in particolare questa sera su Mara Navarria, ma non c'è solo questo, parleremo anche di basket, calcio dilettanti, di Lega Calcio Friuli Collinare con una storica novità. È tutto per il nostro telegiornale, grazie per averci seguito e buona serata.